Confidando in Allah, SWT1. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2344, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che se le persone avessero veramente fiducia in Allah, l'esaltato, egli avrebbe provveduto a loro proprio come provvede agli uccelli. Lasciano i loro nidi affamati al mattino e tornano la sera soddisfatti. Avere vera fiducia in Allah, l'eccelso, è qualcosa che si sente nel cuore, ma si dimostra attraverso le membra, il che significa che quando si obbedisce sinceramente ad Allah, l'eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 65, Al-Falaq, versetto 3. Chi confida in Allah, egli gli basta. L'aspetto della fiducia che è interiore implica la ferma convinzione che solo Allah, l'eccelso, possa fornire a qualcuno cose benefiche e proteggerlo da cose dannose sia in questioni mondane che religiose. Un musulmano capisce che la fonte del dare, trattenere, danneggiare o beneficiare non è altro che Allah, l'eccelso. Un musulmano crede veramente che tutto ciò che accade nella sua vita, che Allah, l'eccelso, solo decide, sia il meglio per tutti i soggetti coinvolti, anche se questo non è ovvio per loro e per gli altri. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. È importante notare che confidare veramente in Allah, l'esaltato, non significa che si debba abbandonare l'uso dei mezzi che Allah, l'esaltato, ha fornito, come la medicina. Come il principale hadith in discussione menziona chiaramente, gli uccelli lasciano i loro nidi alla ricerca attiva di provviste. Quando si usa la forza e i mezzi forniti da Allah, l'esaltato, secondo gli insegnamenti dell'Islam, si sta indubbiamente obbedendo e affidandosi a Lui. Questo è in effetti l'elemento esteriore della fiducia in Allah, l'esaltato. Ciò è stato chiarito in molti versetti e hadith. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 71. O voi che avete creduto, prendete le vostre precauzioni. In realtà, l'attività esteriore è una tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e confidare in Allah, l'esaltato, interiormente è lo stato interiore del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Non si dovrebbe abbandonare la tradizione esteriore anche se si possiede lo stato interiore di fiducia. Le azioni e l'uso dei mezzi forniti da Allah, l'eccelso, sono un aspetto della fiducia in Lui. A questo proposito, le azioni possono essere divise in 3 categorie. La prima sono quelle azioni di obbedienza che Allah, l'eccelso, ordina ai musulmani di fare in modo che possano ottenere pace e successo in entrambi i mondi. Abbandonare queste azioni mentre si afferma la fiducia che Allah, l'eccelso, concederà pace e successo è semplicemente un pio desiderio e non ha alcun valore nell'Islam. Il secondo tipo di azioni sono quei mezzi che Allah, l'eccelso, ha creato in questo mondo affinché le persone vivano in sicurezza, come mangiare quando hanno fame, bere quando hanno sete e indossare abiti caldi quando fa freddo. Una persona che abbandona queste azioni e si fa del male è biasimevole. Tuttavia, ci sono alcune persone a cui Allah, l'eccelso, ha fornito una forza speciale, in modo che possano evitare questi mezzi senza farsi del male. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, era solito digiunare per giorni interi senza interruzioni, ma proibiva agli altri di fare lo stesso, poiché Allah, l'eccelso, provvedeva direttamente a lui senza bisogno di cibo. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1922. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, pregò per il quarto califfo ben guidato Ali bin Abu Talib, che Allah sia soddisfatto di lui, in modo che non sentisse troppo freddo o caldo. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 117. Pertanto, se una persona si allontana da questi mezzi, ma è dotata della forza di resistere senza mancare ai propri doveri verso Allah, l'esaltato e le persone, allora è accettabile, altrimenti è biasimevole. Il terzo tipo di azioni rispetto alla fiducia in Allah,
l'eccelso, sono quelle cose che sono state stabilite come una pratica consuetudinaria che Allah, l'eccelso, a volte infrange per certe persone. Un esempio di questo sono le persone che guariscono dalle malattie senza bisogno di medicine. Ciò è abbastanza comune, soprattutto nei paesi più poveri, dove è difficile ottenere medicine. Ciò è collegato a un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 2144, che consiglia che nessuna persona morirà finché non utilizzerà ogni grammo della sua provvista che gli è stata assegnata, che secondo un altro hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748, era oltre 50.000 anni prima che Allah, l'eccelso, creasse i cieli e la terra. Quindi colui che realizza veramente questo hadith potrebbe non cercare attivamente la provvista, sapendo che ciò che gli è stato assegnato così tanto tempo fa non può mancargli. Quindi per questa persona il mezzo consuetudinario per ottenere la provvista, come ottenerla tramite un lavoro, è infranto da Allah, l'eccelso. Questo è un rango elevato e raro. Solo chi sa comportarsi in questo modo, senza lamentarsi o farsi prendere dal panico, né aspettarsi cose dalle persone, è esente da colpa se sceglie questa strada. È importante notare che il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 1692, che è un peccato per una persona non provvedere ai propri familiari, anche se può essere a questo rango elevato. Sebbene sia importante notare che usare i mezzi che ci sono stati concessi, secondo gli insegnamenti dell'Islam, è molto meglio che abbandonarli, poiché nulla è superiore alla via del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Di, profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, allora seguitemi. I così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Avere vera fiducia in Allah, l'eccelso, porta ad essere contenti del destino. Ciò significa che qualunque cosa Allah, l'eccelso, scelga per uno, lo accettano senza lamentarsi e senza desiderare che le cose cambino, poiché credono fermamente che Allah, l'eccelso, scelga solo il meglio per i suoi servi. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Per concludere, è meglio seguire le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, utilizzando i mezzi leciti concessi secondo gli insegnamenti dell'Islam, credendo fermamente che provengano da Allah, l'eccelso, e confidando interiormente che accadrà solo ciò che Allah, l'eccelso, deciderà, il che è senza dubbio la scelta migliore per ogni persona coinvolta, che lo osservi e se ne renda conto oppure no. Confidando in Allah. SWT 2. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 5705, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, avvertì che 70.000 musulmani sarebbero entrati in paradiso senza alcun calcolo e ne descrisse le caratteristiche. La prima caratteristica è che non si curano con incantesimi spirituali. Questo è quando si recitano parole collegate al Sacro Corano o agli hadith del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e si soffia su se stessi o sugli altri per curare una malattia o un problema. Questo metodo è completamente lecito secondo molti hadith, come quello trovato in Sahih Bukhari, numero 5741. Il tipo illecito è quando si usano parole sataniche. Anche se gli incantesimi leciti sono purtroppo consentiti, alcuni musulmani ne diventano così assorti e attaccati che dipendono e confidano più in loro che in Allah, l'esaltato. Ciò significa che si comportano quasi come se guarissero solo se facessero un incantesimo, come se il potere di guarire risiedesse in esso. Questa convinzione contraddice la vera fiducia in Allah, l'esaltato, poiché in realtà la fonte di ogni cosa è Allah, l'esaltato, solo. Lui sceglie di curare solo alcune persone attraverso mezzi, come la medicina convenzionale o gli incantesimi. Un musulmano non dovrebbe mai fare così tanto affidamento sugli incantesimi, credendo che senza di essi non sia possibile un esito positivo.
Questo è simile a chi recita esercizi spirituali, credendo che se non ci riesce, non sarà protetto da malattie e sfortune, o crede di poter in qualche modo cambiare il proprio destino, il che è completamente falso. Allah, l'esaltato, protegge le persone e può farlo con o senza esercizi spirituali. Ciò significa che non dipende da nulla per ottenere qualcosa. Bisogna invece obbedire sinceramente ad Allah, l'esaltato, usando i mezzi che Lui ha fornito loro, come la medicina, secondo gli insegnamenti islamici, e fare affidamento su Allah, l'esaltato, per scegliere il miglior esito per loro in ogni situazione. Nessun altro ha alcun controllo nel decidere cosa accade e quindi non dovrebbe essere temuto. Capitolo 9, At-Toba, versetto 51. Non saremo mai colpiti se non da ciò che Allah ha decretato per noi. Egli è il nostro protettore. E su Allah confidino i credenti. Inoltre, immergersi in incantesimi spirituali spesso porta a una malattia peggiore di quella che si temeva in origine, vale a dire la paranoia. La paranoia porta a pensare negativamente ad Allah, all'eccelso e alle persone. Ciò porta solo alla debolezza della fede e al danneggiamento delle relazioni con gli altri. Inoltre, l'obiettivo primario degli insegnamenti islamici è l'obbedienza pratica ad Allah, l'eccelso, non l'esecuzione di incantesimi. Un musulmano può usare incantesimi legittimi, ma è meglio capire che la fonte di aiuto è Allah, l'eccelso, e nulla può impedire il suo aiuto, né aiutarli se egli decide qualcos'altro per loro. Un altro problema con il dipendere troppo dagli esercizi spirituali, come gli incantesimi, è che quando queste persone affrontano difficoltà, invece di osservare prima se stesse e il loro comportamento per vedere se hanno bisogno di cambiarlo in meglio e di rimanere salde nell'obbedienza ad Allah, l'eccelso, aspettando pazientemente il sollievo, si rivolgono a persone ignoranti e inesperte che affermano di sistemare le cose del mondo attraverso gli esercizi spirituali. Come indicato in precedenza, queste persone fanno solo sì che un musulmano adotti una malattia che è molto peggiore del loro problema iniziale, vale a dire la paranoia. Convincono i musulmani che i loro problemi sono stati causati da creature soprannaturali, come i jinn o dalla magia nera che qualcuno ha usato contro di loro. Anche se i jinn esistono, è molto raro che influenzino le persone nelle loro questioni mondane. Ciò fa sì che i musulmani diventino gravemente paranoici e superstiziosi per cose meschine e li porta persino a diventare sospettosi nei confronti dei loro amici e parenti. Ciò porta solo a inimicizia e relazioni fratturate. È importante che i musulmani rafforzino la loro fede attraverso l'acquisizione e l'azione sulla base della conoscenza islamica. Ciò impedirà loro di rivolgersi a persone così sciocche che non riescono nemmeno a risolvere i propri problemi, per non parlare di quelli degli altri. Una fede forte impedirà che la paranoia li colpisca, poiché faranno affidamento completamente su Allah, l'esaltato. Una fede forte fa capire a un musulmano che anche se l'intera creazione desiderasse danneggiarli, non sarebbero in grado di farlo a meno che Allah, l'esaltato, non glielo permetta. Allo stesso modo, l'intera creazione non potrebbe giovargli, a meno che Allah, l'esaltato, non lo volesse. E ogni caso e situazione si verifica solo secondo un piano stabilito e immutabile, vale a dire il destino. Questo è stato consigliato in tutti gli insegnamenti islamici, come l'hadith di vasta portata trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2516. Infine, immergersi in esercizi spirituali non radicati negli insegnamenti islamici incoraggia anche a trattare il tesoro di Allah, l'eccelso, come un negozio dove si acquistano cose mondane da Allah, l'eccelso, in cambio di alcuni esercizi spirituali. Questo è un atteggiamento altamente irrispettoso e insincero da adottare, poiché il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non sono carte di credito che possono essere utilizzate per acquistare cose mondane, come un bambino o un visto. Si deve invece conoscere il proprio posto e comportarsi come uno schiavo sincero di Allah, l'eccelso, e non agire come un cliente. Dovrebbero obbedirgli sinceramente, usando le benedizioni che ha concesso loro in modi a lui graditi. È consentito chiedere cose lecite del mondo ad Allah,
l'Eccelso, nel modo approvato dal Sacro Corano e dalle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ma bisogna evitare altri modi, poiché ciò porta a un uso improprio delle due fonti di guida e ad adottare un atteggiamento di tipo clienti nei confronti di Allah, l'Eccelso. Per concludere, un musulmano dovrebbe realizzare l'obiettivo primario degli insegnamenti islamici, ovvero adempiere ai comandamenti di Allah, l'Eccelso, astenersi dai suoi divieti e affrontare il destino con pazienza, secondo le tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, e poi affidarsi ad Allah, l'Eccelso, affinché lo aiuti in ogni situazione. La successiva caratteristica menzionata nell'hadith principale in discussione è che questi musulmani non credono né sono influenzati dai presagi. Un hadith trovato nell'Adab al-Mufrad, numero 909, dell'Imam Bukhari, mette in guardia dal prestare attenzione ai cattivi presagi, poiché comportarsi in questo modo equivale ad associare qualcosa ad Allah, l'Eccelso, ovvero al politeismo. Prestare attenzione ai cattivi presagi significa che influenza il proprio comportamento e le proprie azioni. Anche se la magia nera e il malocchio sono reali, è importante capire che nulla nell'universo, dal fruscio di una foglia al sorgere del sole, avviene senza la scelta e la volontà di Allah, l'Eccelso. Pertanto, un musulmano dovrebbe rimanere saldo nel non preoccuparsi dei cattivi presagi o temere streghe e maghi, poiché non possono causare qualcosa che Allah, l'Eccelso, non ha voluto che accadesse. Invece, si dovrebbe rimanere fermi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni che sono state concesse in modi graditi a Lui, e continuare con le proprie azioni e scelte legittime, e cercare solo protezione dalle cose malvagie secondo le tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, mentre si confida pienamente nel supporto e nella scelta e nel decreto schiaccianti di Allah, l'Eccelso. Confidando in Allah, SWT3. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. È importante per i musulmani credere fermamente che non perderanno intensamente nulla a cui rinunciano per amore di Allah, l'Eccelso, che la cosa sia illecita o lecita, ma non necessaria. Non si dovrebbe cadere nei sussurri del diavolo credendo diversamente, poiché la sua missione è quella di fuorviare le persone. Ad esempio, ogni volta che un musulmano è ispirato a donare la carità, il diavolo lo avverte rapidamente e lo spaventa con la povertà, il che in molti casi fa sì che un musulmano cambi idea anche se crede fermamente che non diventerà povero donando parte della sua ricchezza. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 268. Satana vi minaccia con la povertà e vi ordina l'immoralità, mentre Allah vi promette il perdono da parte sua e la generosità. E Allah è onnicomprensivo e sapiente. Un musulmano dovrebbe agire sull'altra metà di questo versetto e invece confidare che Allah, l'Esaltato, sostituirà la cosa a cui rinunciano per amore suo con qualcosa di molto meglio. Coloro che hanno sperimentato questo conoscono la verità di questa affermazione, ma coloro che non l'hanno sperimentata devono rivedere la storia e osservare come coloro che hanno rinunciato a cose per amore di Allah, l'Esaltato, hanno avuto successo in entrambi i mondi. Ad esempio, il nipote del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, vale a dire l'Imam Hasan bin Ali, che Allah sia soddisfatto di lui, ha rinunciato all'autorità per salvare la vita di innumerevoli persone per amore di Allah, l'Esaltato. La sua azione era stata infatti profetizzata in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 3629. In cambio Allah, l'Esaltato, gli ha concesso benedizioni e ricompense ben oltre qualsiasi posizione di autorità potesse dargli. Ad esempio, è stato dichiarato il leader della gioventù del paradiso in un hadith trovato in Jami'at Tirmidhi, numero 3768. È come se avesse rinunciato alla leadership in questo mondo e gli fosse stata concessa un'autorità maggiore nell'altro mondo. Finché un musulmano è sincero nelle sue azioni, Allah, l'Eccelso, sostituirà ciò a cui rinuncia per amor suo con qualcosa di molto meglio. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 245. Chi è colui che farebbe un prestito generoso ad Allah, affinché egli lo moltiplichi per lui molte volte? Confidando in Allah,
SWT 4. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. È strano come alcuni musulmani abbiano adottato un atteggiamento per cui usano la fiducia in Allah, l'Eccelso, come scusa per essere pigri su quelle questioni che contraddicono i loro desideri. Ad esempio, quando a questi musulmani viene detto di acquisire e agire sulla conoscenza islamica in modo che obbediscano correttamente ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, rispondono coraggiosamente che Allah, l'Eccelso, è misericordioso e perdonatore, quindi sperano che li perdonerà anche se non si sforzano nella sua obbedienza. Anche se Allah, l'Eccelso, è misericordioso e perdonatore, ha stabilito un sistema in questo universo che richiede di agire se si desidera raggiungere il successo. Inoltre, se sono così certi degli attributi divini di misericordia e perdono, perché non riescono a mostrare lo stesso livello di affidamento sul suo attributo divino di essere il fornitore? Cioè, colui che ha assegnato la provvista all'intera creazione per oltre 50.000 anni prima di creare i cieli e la terra. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6748. Perché non si rilassano a casa senza richiedere benefici o guadagnare attraverso un lavoro per ottenere la loro provvista e semplicemente si affidano ad Allah, l'Esaltato, per provvedere a loro nello stesso modo in cui si affidano al suo perdono senza sforzarsi per ottenerlo? Questo atteggiamento di selezione selettiva dimostra la loro pigrizia e la loro reale intenzione errata. Non si affidano affatto ad Allah, l'Esaltato. Questo atteggiamento deve cambiare prima che giunga il proprio momento, in modo che obbediscano attivamente ad Allah, l'Esaltato, e si affidino internamente al suo perdono e alla sua misericordia. Solo allora un musulmano otterrà il vero successo in entrambi i mondi. Confidando in Allah, SWT 5. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo su un problema comune tra i musulmani. Quando alcuni affrontano difficoltà, invece di osservare prima se stessi e il loro comportamento per valutare se hanno bisogno di cambiare in meglio e rimanere fermi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, aspettando pazientemente un sollievo, si rivolgono invece a persone ignoranti e inesperte che affermano di sistemare le cose del mondo attraverso mezzi spirituali. Queste persone fanno solo sì che un musulmano adotti una malattia che è molto peggiore del loro problema iniziale, vale a dire la paranoia. Queste persone convincono i musulmani che i loro problemi sono stati causati da creature soprannaturali, come i jinn, o dalla magia nera che qualcuno ha usato contro di loro. Anche se i jinn esistono, è molto raro che influenzino le persone nelle loro questioni mondane. Questo consiglio errato fa sì che i musulmani diventino gravemente paranoici e superstiziosi per cose meschine e li porta persino a diventare sospettosi nei confronti dei loro amici e parenti. Ciò porta solo a inimicizia e relazioni fratturate. Questo atteggiamento danneggerà anche la fede in Allah, l'Eccelso, poiché in molti casi verrà consigliato di fare cose che non sono consigliate nel Sacro Corano o nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. È importante che i musulmani rafforzino la loro fede attraverso l'acquisizione e l'azione sulla base della conoscenza islamica. Ciò impedirà loro di rivolgersi a persone così sciocche che non riescono nemmeno a risolvere i propri problemi, figuriamoci a risolvere quelli degli altri. Una fede forte impedirà che la paranoia li colpisca, poiché faranno pieno affidamento su Allah, l'Esaltato, in tutte le situazioni. Una fede forte consente a un musulmano di comprendere che anche se l'intera creazione desiderasse danneggiarli, non sarebbero in grado di farlo, a meno che Allah, l'Esaltato, non glielo permetta. Allo stesso modo, l'intera creazione non può avvantaggiarli, a meno che Allah, l'Esaltato, non lo voglia. E ogni caso e situazione si verifica solo secondo un piano stabilito e immutabile, vale a dire il destino. Questo è stato consigliato in tutto il Sacro Corano e negli hadith del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, come l'hadith di vasta portata trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2516.
Per concludere, un musulmano quando incontra un problema dovrebbe innanzitutto valutare il proprio comportamento e correggerlo se necessario, quindi rimanere obbediente ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandamenti, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, evitando ulteriori problemi sotto forma di paranoia, evitando le persone che pretendono di risolvere i problemi mondani in modo spirituale. Confidando in Allah, SWT 6. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. I musulmani spesso si chiedono come possano costruire e rafforzare la loro fiducia in Allah, l'Esaltato, specialmente durante le difficoltà. Uno dei modi principali per farlo è attraverso la sincera obbedienza ad Allah, l'Esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza. Questo perché chi è disobbediente ad Allah, l'Esaltato, crederà sempre che Allah, l'Esaltato, non lo aiuterà, il che a sua volta indebolisce la sua fiducia in Lui. Mentre il musulmano obbediente crederà fermamente che poiché ha adempiuto ai suoi doveri, Allah, l'Esaltato, risponderà sicuramente a lui nel momento del bisogno, il che a sua volta rafforza la sua fiducia in Allah, l'Esaltato. Inoltre, un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 7405, consiglia che Allah, l'Eccelso, risponde a una persona in base alla sua percezione di lui. La persona disobbediente avrà sempre pensieri negativi su Allah, l'Eccelso, a causa della sua disobbedienza. Mentre un musulmano obbediente avrà sempre pensieri positivi su Allah, l'Eccelso, a causa della sua obbedienza. Questo pensiero può indebolire o rafforzare la fiducia di un musulmano in Allah, l'Eccelso. Il musulmano obbediente confida che se adempisse alla sua parte di un contratto commerciale, il suo partner commerciale farebbe lo stesso. Allo stesso modo, un musulmano obbediente confida che poiché attraverso la misericordia di Allah, l'Eccelso, ha adempiuto ai suoi doveri, Allah, l'Eccelso, adempirà alle sue promesse aiutandolo per tutta la sua vita, in particolare attraverso le difficoltà. Mentre colui che non adempie alla sua parte di un contratto commerciale non si fiderebbe o spererebbe che il suo partner commerciale adempisse alla sua parte. Allo stesso modo, una persona disobbediente non confiderebbe nel fatto che Allah, l'Eccelso, la aiuterà se non adempie ai propri doveri. Per concludere, avere e costruire fiducia in Allah, l'Eccelso, è direttamente collegato alla sua obbedienza. Più si è obbedienti, più si avrà fiducia in Lui. Meno si è obbedienti, meno si avrà fiducia in Lui. Confidando in Allah, SWT 7. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale, di cui volevo discutere brevemente. Riferiva del coronavirus e della velocità con cui si sta diffondendo in tutto il mondo. È importante che i musulmani capiscano che l'Islam insegna ai musulmani a raggiungere la vera fiducia in Allah, l'Eccelso, utilizzando i mezzi che ha creato in modo equilibrato e poi fidarsi che il risultato che Allah, l'Eccelso, sceglie sia il migliore per loro. Nel caso del coronavirus, i musulmani dovrebbero prendere ragionevoli precauzioni, come una buona igiene, senza esagerare, come indossare una tuta protettiva in pubblico. Ma dovrebbero fidarsi e comprendere un fatto, vale a dire che solo le cose che Allah, l'Eccelso, decreta possono influenzarli. Ciò significa che se Allah, l'Eccelso, desidera un beneficio per qualcuno, l'intera creazione messa insieme non può impedirgli di ottenerlo. E se Allah, l'Eccelso, desidera affliggere qualcuno con qualcosa, come una malattia, l'intera creazione messa insieme non può salvarlo da essa. Ciò è stato chiarito negli insegnamenti islamici, come l'hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2516. Capitolo 6 Al-An'am, versetto 17. E se Allah dovesse toccarti con l'avversità, non c'è nessuno che la rimuova, se non Lui. E se ti tocca con il bene, allora Egli è competente su tutte le cose. L'Islam insegna un approccio equilibrato in cui si prendono ragionevoli precauzioni che Allah, l'Eccelso, ha creato e fornito loro, ma si confida che ciò che Allah, l'Eccelso, ha decretato sia inevitabile e meglio per loro, anche se non riescono a osservare la saggezza che c'è dietro. Questo atteggiamento e questa convinzione prevengono la paranoia e lo stress. Capitolo 2
Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Inoltre, la rapida diffusione di questo virus dovrebbe incoraggiare i musulmani a pentirsi sinceramente ad Allah, l'Eccelso, e a impegnarsi nella sua obbedienza adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. E dovrebbero soprattutto adempiere al loro dovere di comandare gentilmente il bene e proibire il male secondo la loro conoscenza. Questo perché il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 4019, che quando l'immoralità diventerà diffusa e pubblica, le persone saranno afflitte da nuove malattie che non si sono mai verificate prima di loro. Confidando in Allah, SWT 8. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva ai diversi aspetti dell'universo, come il Sole, i pianeti e altre cose. A un certo punto della storia, la Terra sembrava essere l'unica cosa significativa nell'universo. Ma con il passare del tempo e i progressi scientifici, si è scoperto che la Terra è in realtà solo una goccia in un vasto oceano, vale a dire l'universo. È importante per i musulmani comprendere questi insegnamenti scientifici, in quanto ispirano ad adottare buone caratteristiche, come la fiducia nell'infinito potere di Allah, l'Eccelso. Quando un musulmano affronta difficoltà e mette in dubbio l'aiuto di Allah, l'Eccelso, dovrebbe riflettere sulle dimensioni dell'universo e su quante creature esistono in esso. La Terra è un singolo pianeta in un sistema solare che è composto da molti pianeti e una stella. Molti sistemi solari formano una galassia. Molte galassie formano l'universo. Un musulmano crede fermamente che tutte queste cose siano state create e siano sostenute da Allah, l'Eccelso, senza alcun partner o aiuto. Quando un musulmano riflette profondamente su questo, dovrebbe rendersi conto che se Allah, l'Eccelso, può sostenere l'intero universo senza che nulla venga privato o vada fuori sincrono, può anche prendersi cura dei loro problemi e delle loro difficoltà. La provvista è qualcosa per cui le persone spesso si stressano, e in alcuni casi, questo stress le spinge persino a cercare provviste da fonti illecite. Ogni volta che un musulmano affronta questo stress, dovrebbe riflettere sull'universo e sulle innumerevoli creazioni per le quali Allah, l'Eccelso, provvede continuamente alla provvista. Se lo fa, perché si dovrebbe sospettare che non provvederà alla provvista per una persona che ha bisogno solo di poche cose per sostenersi? Fare un passo indietro quando si affrontano difficoltà e valutare questi fatti è un modo eccellente per rimuovere lo stress e rafforzare la propria fiducia in Allah, l'Eccelso. Gli insegnamenti si trovano nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, come la promessa di Allah, l'Eccelso, di fornire provviste continue alla creazione. Capitolo 29, Ankabut, versetto 60. E quante creature non portano la loro propria sprovvista? Allah provvede per loro e per voi. Ma la verità di questi insegnamenti si trova anche nella creazione, come l'universo. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 190. In verità, nella creazione dei cieli e della terra e nell'alternarsi della notte e del giorno vi sono segni per coloro che hanno intendimento. Pertanto, è importante per i musulmani imparare e agire in base agli insegnamenti delle scritture divine e poi riflettere sulla creazione. Ciò porterà al rafforzamento della propria fede, che include il rafforzamento della propria fiducia in Allah, l'Eccelso. Confidando in Allah, SWT 9. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha indicato l'infinito e assoluto potere e autorità di Allah, l'esaltato, in un hadith trovato in Jamiat Tirmidhi, numero 2516. Questo hadith consiglia che l'intera creazione non può beneficiare una persona se Allah, l'esaltato, non desidera che lo faccia. Allo stesso modo, l'intera creazione insieme non potrebbe danneggiare qualcuno se Allah, l'esaltato, non desidera che lo faccia. Ciò significa solo ciò che Allah,
l'esaltato, decide che accada all'interno dell'universo. È importante notare che questo consiglio non indica che si dovrebbe abbandonare l'uso di mezzi, come la medicina, ma significa che si possono usare i mezzi, poiché sono stati creati da nessun altro che Allah, l'esaltato, ma devono capire che Allah, l'esaltato, è l'unico che decide l'esito di tutte le cose. Ad esempio, ci sono molte persone malate che prendono medicine e guariscono dalla loro malattia. Ma ci sono altri che prendono medicine e non guariscono. Ciò indica che un altro fattore decide il risultato finale, vale a dire la volontà di Allah, l'esaltato. Capitolo 9, At-Toba, versetto 51. Non saremo mai colpiti se non da ciò che Allah ha decretato per noi. Chi capisce questo sa che tutto ciò che li ha colpiti non avrebbe potuto essere evitato. E quelle cose che gli hanno mancati non avrebbero mai potuto essere ottenute. È importante notare che, qualunque sia il risultato finale, anche se è contro il desiderio di una persona, questa dovrebbe rimanere paziente e credere veramente che Allah, l'esaltato, ha scelto il meglio per loro, anche se non osservano la saggezza dietro il risultato. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Quando si comprende veramente questa verità, si smette di fare affidamento sulla creazione, sapendo che non possono innatamente danneggiarla o beneficiarla. Invece, ci si rivolge ad Allah, l'esaltato, cercando il suo sostegno e la sua protezione attraverso l'obbedienza sincera, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza. Ciò porta un musulmano ad avere fiducia in Allah, l'esaltato. Incoraggia anche a temere solo Allah, l'esaltato, poiché si sa che la creazione non può danneggiarli senza la volontà di Allah, l'esaltato. Riconoscere che tutte le cose che accadono nella propria vita e nell'universo hanno origine da Allah, l'eccelso, fa parte della comprensione dell'unicità di Allah, l'eccelso. Questo è un argomento che non ha fine e va oltre il credere superficialmente che non ci sia nessuno degno di adorazione tranne Allah, l'eccelso. Quando questo è fissato nel cuore di una persona, allora spera solo in Allah, l'eccelso, sapendo che è l'unico che può aiutarla. Si sottometterà e obbedirà solo ad Allah, l'eccelso, in tutti gli aspetti della sua vita. In realtà, una persona obbedisce a un'altra solo per ricevere protezione dal male o ottenere qualche beneficio. Solo Allah, l'eccelso, può concederlo, quindi solo Lui merita di essere obbedito e adorato. Se qualcuno sceglie l'obbedienza di un altro rispetto all'obbedienza di Allah, l'eccelso, questo dimostra che crede che quest'altro possa portargli qualche tipo di beneficio o proteggerlo dal male. Questo è un segno della debolezza della sua fede. La fonte di tutte le cose che accadono è Allah, l'esaltato, quindi i musulmani dovrebbero obbedire solo a Lui. Capitolo 35 Fatir, versetto 2. Tutto ciò che Allah concede alle persone misericordiose, nessuno può trattenerlo, e tutto ciò che Egli trattiene, nessuno può rilasciarlo in seguito. È importante notare che obbedire a una persona che incoraggia l'obbedienza ad Allah, l'esaltato, in realtà è obbedire ad Allah, l'esaltato. Ad esempio, obbedire al santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 80. Chi obbedisce al messaggero, obbedisce ad Allah. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.